Incontri. Ciao, stai ascoltando un podcast con Marina Coppa, Angela Caronna e Wolfgang Fasser. Buon ascolto. Buonasera a tutti voi, benvenuti per la seconda serata su questo nostro tema, le notti di buio, questo tempo di passaggio, tempo di trasformazione. E nella nostra seconda serata vogliamo proprio mettersi alla tavola della condivisione dove qualcuno di voi presentano i propri pensieri o può darsi anche un piccolo lavoretto creativo o in qualsiasi forma la propria esperienza di queste notti di buio, queste notti a passaggio di dicembre a gennaio, queste notti che vengono chiamate anche le notti selvatiche nelle tradizioni alpine, quel momento dove l'anno finisce e il nuovo anno inizia, dove la luce diventa sempre meno e il buio sempre di più e poi si va oltre e poi di nuovo la luce di nuovo diventa di più e il buio diventa meno. E siamo al 13 gennaio, un po' come dicono i contadini, da metà gennaio, diciamo da dopodomani, cominci già a intravedere le giornate si allungano e vuol dire siamo entrati nel nuovo tempo. E in quel passaggio dove quasi si ferma un po' il tempo fino a di nuovo si vede come si allungano i giorni, in quel passaggio, come le antiche credenze ehm, ci dicevano, tutto si dissolve un po', i confini si dissolvono e è un momento straordinario, particolare, dove accadono tante cose particolari e preziose, ma dove anche tutte le realtà si affacciano, diciamo, anche le polarità come il caos e l'ordine, il bene e il male, e l'armonico e tranquillo, selvatico in lotta, eccetera. Diciamo, questi vite anche in tumulto, momenti in tumulto, ma anche momenti di pace, momenti anche di grande apertura, di previsione, eccetera. Così ci siamo fermati ieri un po' su queste tradizioni, le visioni anche di quel passaggio dal punto di vista di Rudolf Steiner. E così oggi apriamo tavola della condivisione dove chi di voi presente racconta, parla, illustra, presenta un po' la sua visione o la sua esperienza o il suo aggancio a questo tema, le notti di buio e il tempo di passaggio. Così do la parola a Marina, Marina ci guida un po' attraverso queste esperienze. Prego Marina. Grazie Wolfgang. Allora, Elena adesso ha avuto un contrattempo, forse se riesce ci raggiunge dopo. Io passerei direttamente la parola a te, Caterina. Tu, Angela, riesci a vedere se Caterina c'è? Caterina c'è una Forse no. Caterina, ma forse non è la nostra Caterina. No, non so, Caterina. Lo do un Allora, attimino il passiamo. squillo, così forse andiamo al prossimo. Io cerco la Caterina. Io vi Ok. vedo. Ah, ecco. Ecco, Eccola! ti Ah, ecco, vediamo e ti avevi la... sentiamo. Ecco, era Ok, lei allora. Ecco, è Avevi l'audio apparsa. disattivato. Benissimo. ok. Benissimo, bene. A te Allora, la parola, Caterina. ecco qualche riflessione. Siamo quasi a metà gennaio e dal solstizio d'inverno le giornate hanno iniziato ad allungarsi, anche se non se ne ha ancora il sentore. Infatti, le notti sono ancora molto lunghe e il percepire è quello invernale. Le foglie cadute in autunno stanno diventando humus per i semi, che adesso sono in uno stato di quiescenza.
per essere pronti in primavera a germogliare. Anche gli animali passano più tempo nelle loro tane. L'istinto spinge alcuni al letargo, altri in una tana accogliente, in cui hanno accumulato scorte. Altri ancora lasciano la tana unicamente per procurarsi il cibo. Anche noi siamo portati, in questo periodo, a vivere di più nella nostra casa, complice il freddo e il buio, e istintivamente siamo predisposti all'introspezione. Gli stessi colori con tutte le sfumature del bianco, del grigio e del marrone ci invitano alla calma, a prenderci tempo, aiutano ad entrare in contatto con parti di noi che nelle altre stagioni, presi da ritmi più frenetici, mettiamo da parte. È il momento di fare il punto della nostra vita, quello che abbiamo vissuto, quello che vogliamo ottenere e quello che vogliamo lasciare andare, e focalizzarci dove intendiamo indirizzare la nostra energia per soddisfare desideri e bisogni. Gandhi dice: in un atteggiamento di silenzio l'anima trova il suo percorso in una luce più chiara e ciò che è sfuggente e ingannevole si risolve in un cristallo di chiarezza. Entrare in contatto con me stessa mi aiuta molto la meditazione, che in questo periodo è particolare perché è stare ad osservare il fuoco. Partendo dall'accenderlo con legnetti piccoli e poi, quando prende vigore, aggiungere legna un po' più grande, fino a dei bei ciocchi che mantengono la fiamma. La preparazione mi prende tempo e la mia attenzione è concentrata lì, ad aggiustarlo, attizzarlo, soprattutto ad osservare la fiamma, i suoi guizzi più lunghi, più corti, i suoi colori che vanno dall'azzurro al giallo al rosso, ed osservare come ogni tipo di legna ha il suo modo di bruciare. Il suo calore mi invade e mi dà torpore. Mi perdo in questo incanto, in questa meraviglia. Ogni istante è diverso e non si ripete mai. A completare questo benessere, una tisana calda con un po' di miele. Attraverso questa meditazione maturo idee nuove che possono portare cambiamenti significativi nella mia vita. Il buio della stagione fredda precede la luce della primavera, morte e rinascita. È nell'inverno che ci si prepara, attraverso la riflessione interiore, a rinnovarci, perché si entra in contatto con il mistero e la gestazione di una vita nuova. L'inverno ci evidenzia che può non esserci una nuova rinascita in questa terra, ma un passaggio ad un'altra dimensione. E questo pensiero può aiutarci a chiudere i cerchi della nostra vita che ancora sono aperti e non ci danno serenità, e vivere il tempo che ci resta nella calma, nell'amore, accogliendo ogni giorno quello che arriva, luce ed ombra, ma focalizzandoci sempre più nella luce, perché è la dimensione che raggiungeremo. Lo scrittore Erwin Yalom dice: la morte è un terapeuta silenzioso che orienta, ridimensiona, scuote. Quando viene accolta con lucidità, può agire come forza trasformativa.
La domanda che mi sorge è: come voglio utilizzare il tempo che mi sarà ancora donato? Sicuramente coltivando relazioni che mi nutrono e focalizzandomi su quello che fa stare bene me, gli altri e l'ambiente di cui siamo custodi. Grazie. Grazie, Caterina. Grazie a te, Caterina, grazie mille. Bene. Passo la parola ad Anna. Ci sei, Anna? Prima l'avevo sentita, avevo salutato. Mi senti? Sì, ora sì, Anna, benissimo. Bene. Un caro saluto a tutti e io vorrei fare questa breve riflessione prima di tutto in omaggio a Wolfgang e alla sua Svizzera che ha vissuto la tragedia di cui tutti siamo al corrente. Mm. Non poteva passare così inosservata questa tragedia. Un abbraccio forte a Wolfgang e a tutte le famiglie, a tutti i ragazzi che hanno perso la vita. Quale notte più buia di questa hanno attraversato questi nostri fratelli, queste nostre sorelle. Io sono rimasta molto colpita dalla testimonianza di amore di una mamma esattamente la mamma di Giovanni Tamburini, uno dei ragazzi che è morto purtroppo in questa tragedia. Questa mamma dice delle parole molto belle, a me hanno tanto edificato proprio durante il funerale del figlio. Io vorrei leggerle brevemente, sono proprio poche parole. Parla in un tono di voce che invito tutti, chi vuole può andare a vedere il video che è presente anche sui social, su YouTube, c'è la sua testimonianza. Con il suo tono di voce sono molto, molto più belle. Lei dice così: mio figlio Giovanni è un angelo, io di questo ne sono certa. Qui c'è solo un corpo. Dice queste parole proprio toccando la bara del figlio durante il suo funerale. Giovanni è in cielo, il messaggio che vorrei mandare è di amore, buttare via l'odio, non lasciarsi mai niente di non detto. Io e Giovanni ci dicevamo ogni giorno quanto amore provassimo l'uno per l'altro. E Giovanni lo diceva a tutti, sorrideva sempre. Sorridete, siate sempre forti. Io sono forte perché Giovanni è con me. Lui non è morto, lui è solo da un'altra parte. Probabilmente il Signore ha voluto evitargli le sofferenze della vita, le malattie, la vecchiaia, ma Giovanni non mi ha abbandonato e non ha abbandonato nessuno. Giovanni è qui e se c'è un insegnamento che deve darci questa tragedia è la speranza. La vita non finisce qui. Qua c'è solo un corpo, c'è il corpo di mio figlio. Bisogna sempre lottare, la sua anima è su. Lui è un angelo, io di questo ne sono certa. Questa è Carla Masiello, la mamma quindi di Giovanni Tamburini, uno dei ragazzi purtroppo deceduti nella tragedia. Io dopo aver letto queste sue parole ho letto anche diversi commenti alle sue parole, ecco. Alcuni commenti dicono qualcosa che merita certamente la nostra attenzione, che però io personalmente non condivido, questo è il mio sentire, poi lascio a ciascuno di pensarci su. Questi commenti dicono, questa mamma vive in una bolla, cerca di autoconsolarsi, in questi giorni subito dopo la tragedia non ha sicuramente ancora elaborato il lutto, ciò che è successo lo vive in maniera come se non fosse accaduto a lei, si sta proteggendo nella fede, nelle parole della fede, ma quando passerà un po' di tempo e realizzerà tutto, allora comincerà a stare malissimo. Questi sono alcuni dei commenti, ecco, che sono rispettabili, ma
almeno per me, ecco, non rispecchiano il mio sentire, perché ho letto anche altri commenti in cui mi sono ritrovata di più, ecco. Perché io noto che le parole di questa mamma in fondo sono le parole della fede vera, quelle che trovi nella Sacra Scrittura, quando dice lì c'è solo il corpo di mio figlio. Cosa predica in fondo la fede se non la superiorità della dimensione spirituale dell'uomo? Anche noi che siamo qui stasera, no, riuniti, non è perché abbiamo scelto di vivere la nostra spiritualità piuttosto che, non lo so, continuare a cenare o fare qualcosa di materiale. Abbiamo scelto un momento spirituale perché ci dà più gioia, evidentemente. E quindi altro che non è lucida, tutt'altro. Secondo me sono parole di profonda consapevolezza che parla di amore, amore, amore. Queste parole, cioè, invece di qualsiasi altra persona magari avrebbe avuto, se non altro, qualche brutta parola di rancore o di odio nei confronti di coloro che hanno responsabilità. Lei poi in altri momenti lo dice che ovviamente che i responsabili devono essere puniti, si devono trovare responsabili, però in quel momento lì, proprio davanti alla barra del figlio, continua a ripetere di scacciare l'odio. E non sono queste le parole della fede, non sono le parole di una bolla protettiva, sono le parole della fede, le stesse parole, a mio avviso, che Gesù dice quando perdona i suoi uccisori, cioè solo la fede, ma veramente vissuta con consapevolezza, ti può far dire davanti alla bara di tuo figlio, amore, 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 scacciamo l'odio. A livello umano dovrebbe provare un odio profondo, no? Perciò io non penso che sia una bolla, ma è proprio consapevolezza di... È una donna che vive una fede matura e che a me personalmente ha edificato tanto, perciò penso che le sue parole sono quanto mai adatte al nostro tema, alla nostra serata, dove si parla di buio e di luce che può superare il buio. Ecco, le sue parole vengono dalla Sacra Scrittura, forse proprio suo figlio, che davvero, come lei dice, vive solo in un'altra stanza, no? Però continua ad amare sua madre perché l'amore è eterno e gli fa capire la verità che l'amore non finisce mai tra chi si ama. E questo è proprio superare le notti più buie, ecco, il tema del nostro incontro. Lascio a tutti voi queste parole di questa mamma che a me personalmente hanno edificato tanto e che volevo condividere con voi, e ancora un abbraccio fortissimo al Wolfgang e alla sua Svizzera così duramente colpita. Grazie tantissimo. Grazie Anna, grazie mille. Allora adesso passerei la parola a te, Claudio. Eccomi qua. Ho mandato 2 foto e ho scritto che queste 2 foto sono la volontà e la capacità di salvare una vita. Sta alla volontà e la capacità di guardare e vivere le stelle ed esserne luce. Queste 2 foto si sono incrociate con il titolo che avete dato a questo incontro e con l'interpretazione che io gli avevo dato quando l'ho letto. Le notti più buie dell'anno. Quando l'ho letto non mi hanno colpito le 2 maiuscole, ma quello che stiamo vivendo in questo tempo. Mi hanno colpito soprattutto in questo tempo le ingiustizie, le violenze, le guerre, gli omicidi, gli assassini. Governi dove regna la legge del più forte e del più ricco, che schiacciano i poveri e i più deboli. La tristezza, la paura, la rabbia e l'impotenza, la sfiducia e il buio nel futuro. Queste cose sono quelle che
a me e credo anche a tanti altri, hanno creato notti buie. Poi c'era come tempo di passaggio. Ecco, qui sì, le 2 maiuscole mi hanno colpito. Il tempo è divino, è un dono datoci per vincere, per vivere, conoscere, crescere, amare, diventare, creare e restituire vita al tempo, che poi è quello che ha fatto Cristo durante la sua vita in terra. Però una domanda: e a quale passaggio ci porta? E qui sono andato a risentirmi la serata con Claudio Tomello, che è un bellissimo narratore di fiabe. Il tema era Figli della luce, il Natale in noi. Ragazzi, se ce la fate, andate a ricercarlo, ascoltatelo, perché è un respiro di sollievo. Il Natale siamo noi, quando permettiamo al Cristo di venire al mondo, quando non siamo solo spettatori. Noi siamo i canali che Dio usa per agire nel mondo. Ecco la foto di quel ragazzo giovane di colore che salva un neonato. Ci crede, lui ci crede che lo può salvare e che lo può salvare anche in quella situazione. E di fatto ce l'ha fatta, perché poi quel piccolissimo bambino ha ripreso la vita grazie ai medici e ha ritrovato sua madre. Un viaggio nel Natale attraverso 5 sentieri, racconta Claudio. Le scienze naturali, la storia, la simbologia, la pittura, la narrazione. Tante cose belle che ritornano con quello che ho risentito ieri sera raccontato da voi, da Angela, da Marina e da Wolfgang. Quindi bellissime queste coincidenze. Dietro il mondo visibile c'è un mondo invisibile che lo crea. E io, cosa sono chiamato a mettere al mondo? Mi è piaciuto farmi questa domanda. Cosa sono chiamato a mettere al mondo? E poi mi sono andato a riascoltare la lettura di Krishnamurti fatta da Marina qualche settimana fa. Il titolo, l'argomento era Tempo, pensiero e paura. E risentendola, la paura passa. L'ansia si dissolve come nuvola al vento e prende di nuovo posto il tempo, quello forte con la T maiuscola, che ogni anno celebriamo. Infatti, prima del 25 dicembre, quando ero nell'incertezza, mi sono sentito chiamare per strada da un paesano. Claudio, ma quest'anno lo fate il presepe in piazza? Allora, deciso, ho chiamato i ragazzoni dell'associazione Paese in Festa del paese, che sono 5 ragazzoni fra i 15 e i 18 anni. Oh ragazzi, mi date una mano? E gli ho fatto subito una richiesta. E abbiamo fatto in piazzetta un piccolo presepe denuncia. Poi abbiamo attaccato un cartello al tronco dell'albero con un pennarello ciondoloni con cui la gente poteva scrivere una parola. Oh, e ci hanno scritto davvero. Ecco, il passaggio è un cammino faticoso e meraviglioso d'amore in noi, fra di noi e nell'universo, dove siamo stelle dello stesso cielo. Ed ecco la foto delle stelle raggiunte. Poi è arrivato Wolfgang a fine serata ieri, che ci ha chiesto di contemplare in silenzio il buio della notte e di accogliere il movimento in noi, di sentirlo e di riconoscerlo.
L'ho fatto, ecco il movimento in me. Il cielo ha visto passare il tempo, ma non lo ha contato. La notte nasconde e prepara il giorno che verrà. Solo luci diffuse e rumori lontani. Sogni e paure, gioie e dolori, amori e pensieri stanno sotto i tetti dell'uomo, ma non comunicano. Forse con Dio sì. Solo Lui li conosce e pianifica il bene per ciascuno. L'aria frizzante mi accarezza, mi chiede di entrare. Apro la bocca e la respiro. Mi fa compagnia e sorrido. Non ho freddo. E una vocina mi dice: ti sei temprato alla mia frequenza. Buonanotte, o mio Signore. Buonanotte, cari tutti dell'universo. Ciao. Grazie. Grazie Claudio, grazie mille. Grazie. Chissà se c'è qualcuno che vuole portare un suo contributo così liberamente. Marina, sono Loretta, posso provare? Vieni, Loretta, certo. Sì. Grazie per questa condivisione, molto commoventi, molto apprezzate. Ieri sera ho preso degli appunti che mi hanno risvegliato dei ricordi e anche delle coincidenze sulla mia vita reale, anche di questi anni. Per esempio, il tempo mi sono ricordata che a casa mia il 24 dicembre i miei genitori mettevano, io ero piccola, un ceppo d'olivo e si dava fuoco, si faceva il fuoco con questo grosso pezzo d'olivo, ma la ceppa, cioè le radici, non le frasche, le alberi, un pezzo di tronco e le radici. E questo veniva chiamato il ceppo e stava acceso fino al 7 di gennaio. Questo fuoco non si spengeva mai. E tanto che mi sono ricordata che quando si portava un regalo a qualcuno, una cosa semplice, diceva che si porta il ceppo, quindi la luce. E, portare un regalo era portare la luce. E quando la signora di prima che io ho sentito, la mamma di Giovanni, ho fatto questa riflessione, cioè quello che aiuta nei momenti del buio è la luce che c'è stata prima e la luce che porteremo dopo. Cioè, ricordo che questo tempo, questo fuoco condiviso con la famiglia e con la famiglia, io ero piccola, i miei genitori e la mia sorella, e le persone, contadini vicini, perché di questo si tratta, di una socialità agricola, insomma. Era una forma di solidarietà che si creava fra le persone. Cioè la solitudine, la povertà, le malattie non erano nascoste o coperte da lucine, colori, brillantini, confusione, no, erano con noi ognuno nelle proprie condizioni, ma il fatto di essere insieme, non solo le componenti della famiglia, ma anche gli altri, dove c'erano persone di ogni condizione, questo creava serenità, creava amore. E questo tenere il fuoco acceso e una tavola quasi sempre apparecchiata con qualcosa da mangiare per chiunque ci accompagnava fino al 7 di gennaio. Non c'erano i doni di Natale, non c'erano i regali di Natale,
Il tempo della vigilia era proprio un tempo di vigilia, era un tempo d'attesa, un tempo di cambiamento, da stare insieme. I regali erano per la notte dell'Epifania. Anche per i bambini i regali erano la notte dell'Epifania. E in quel caso il fuoco era fatto fuori, tipo nell'aia, e c'era, come dire, come una benedizione dell'ambiente esterno, che poi si verificava, continuava nel periodo della Quaresima, quando andava, dico si andava perché io ci andavo per piccola, per gioco, insomma, a benedire il grano, cioè a carbonchiare il grano, perché il grano si ammalava di una malattia, si chiama carbonchio. Allora c'era questa benedizione che veniva fatta dai contadini tutti insieme con le fiaccole accese. E poi appunto si avvicinava così il tempo della Pasqua. Mi sono poi ricordata ieri sera che la mia mamma, non è che me l'ero dimenticata, ma è morta proprio alla fine di questo tempo di buio, è morta il 17 di gennaio, che è anche la festa di Sant'Antonio Abate. E, e quindi ho riflettuto sul fatto appunto che nei giorni dell'Epifania c'era questa accoglienza dei doni e anche la benedizione degli ambienti esterni alla casa, appunto alla natura. E, c'è chi dice appunto che gli animali nella notte dell'Epifania possono parlare, c'è chi invece, altre tradizioni che dicono nella festa, durante la notte della festa di Sant'Antonio Abate, che è anche il protettore delle stalle. Infatti l'avevamo questa immagine di Sant'Antonio Abate nelle stalle. E quindi appunto la conclusione terrena della vita della mia mamma è stata proprio in quel periodo lì. Ho pensato che non era stato un caso, perché effettivamente è stata una morte che ha portato della forza in noi che siamo rimasti, cioè della forza spirituale, della forza anche psicologica e anche molta gratitudine. E questo non ci avevo pensato più, ecco, perché poi al passare del tempo vanno nello sfondo, come dice Wolfgang, tanti dei nostri ricordi. Ma avvertivo negli ultimi 2 anni, e quest'anno diciamo l'ho dichiarato ai parenti e tutti, la mia difficoltà a stare insieme nel periodo della vigilia di Natale. È una cosa molto bella, direi, anzi lodevole, il fatto che in tante persone con una parentela che si allarga sempre di più desiderano stare insieme la vigilia di Natale. Eravamo cioè 17 persone proprio a casa mia e ne sono felice. E di questo ne sono felice, però ecco, ho sentito che questo stare insieme è autentico ed è gentile e lo apprezzo, però sentivo anche la necessità di creare uno spazio molto più marcato tra questa follia, direi, dell'attesa del Natale, tutta questa parte commerciale, i regali, le luci, le lucine, gli addobbi, cioè sono estranei e al significato vero del Natale, ma anche estranei al dolore e al buio che in queste notti ci sono, perché il buio di questa notte è veramente un buio molto profondo e abbiamo avuto anche la fortuna di avere la neve per 24 ore che ci ha aiutato a capirlo e a sentirne di più il profumo. E credo che se da una parte è bello trovarsi, dall'altra non ci si trova in maniera autentica, cioè le solitudini, i disagi, forse distribuirli nell'arco di questi giorni per poi magari rincontrarsi nel tempo dell'Epifania, dove c'è successivamente davvero un cambiamento, sarebbe molto più bello per me. Penso che queste riflessioni mi porteranno
a vivere in maniera diversa le feste dell'anno prossimo. Grazie. Grazie. Grazie mille Loretta. Grazie Loretta. C'è qualcun altro che vorrebbe dire qualcosa? Allora io passerei la parola a te, Maria Teresa. Sentite? Che ieri si sentiva Sì, poco. ecco, Ora adesso mi ti sentite bene. sentiamo. Benissimo. Allora, io avevo chiesto un piccolo spazio per leggere una poesia. In realtà sono 4 versi, però ve la contestualizzo un po'. C'è una rabbina americana che si chiama Shifa Gold, non so se qualcuno di voi la conosce, è una signora americana di religione ebraica, ovviamente una rabbina, che però ha una visione abbastanza allargata della religione. Lei è molto aperta, diciamo, al dialogo interreligioso, per cui mi piace molto la sua visione. E oltre ad essere una rabbina, quindi conosce molto bene i testi sacri, è anche una cantante, una musicista, compone delle canzoni molto belle sui salmi. Quindi lei prende i salmi, che conosce molto bene, e li riadatta un pochino, crea delle poesie che poi musica e canta. E sono molto belle. Io poi, se volete, nella chat vi metto il link, perché così potete andare a vedere. Ha inciso diversi dischi proprio, ha una sua attività di musicista e a me piace molto. E quindi vi volevo leggere questa sua rielaborazione di un salmo. Non so se è il Salmo 97, adesso forse dico una stupidaggine, non sono così esperta. Comunque ha preso lo spunto da un salmo e ha scritto questi versi bellissimi che adesso vi voglio leggere. In inglese sono in rima, in italiano no, però secondo me sono molto belli lo stesso. Ed è una canzone, una poesia che lei ha scritto per il solstizio d'inverno, quindi per l'inizio dell'inverno, e quindi con questo passaggio mi sembrava proprio adatto alle nostre serate. Allora la poesia dice così: piantate i semi della gioia e della luce, accuditeli con cura giorno e notte. In questa terra così scura e profonda, io pianto i sogni che l'amore farà maturare. Una cosa molto piccola, però secondo me molto bella. Se volete la posso mettere nella chat se vi interessa, con anche il riferimento del sito di questa signora. È una signora che ha una faccia, fra l'altro, molto simpatica, più o meno della mia età. Bella, molto. Quindi non so, secondo me può essere un approfondimento interessante. Grazie infinite. Ce le puoi mandare anche come mail, così le mettiamo insieme nel Dropbox con altri testi. Ok, benissimo. Lo metto qui nella chat per stasera. Se c'è qualcun altro che vuole portare una testimonianza o dire qualcosa, avremo ancora un pochino di tempo. Bene, una serata preziosa, densa. Passo la parola a te, Angela.
Bene, allora ci apprestiamo alla conclusione. Vi ringrazio davvero perché sono tutte testimonianze molto toccanti e tutte accomunate dal fatto che nell'oscurità si può accendere una luce, che nelle profondità possiamo percepire la nostra luce interiore, la nostra spiritualità. E, e ringrazio anche Loretta per il suo racconto prezioso e quasi, quasi fiabesco. Sembrano proprio racconti davvero che ci fanno entrare in un altro mondo, in un'altra dimensione. E allora per salutarvi vi leggerei una piccola poesia, una riflessione che riguarda questa qualità che noi abbiamo di poter trovare la forza dentro di noi nei momenti più bui. Anima umana, quando sei debole, quando credi di non poter trovare le mete della tua esistenza, pensa all'origine divina dell'uomo e sii consapevole che queste forze sono dentro di te e che sono anche le forze del massimo amore. Nel loro massimo sviluppo scorgerai in te le forze che danno fiducia e certezza a tutto il tuo agire, per tutta la tua vita, ora e nel più lontano futuro. E con questo vi auguriamo la buonanotte e ci vediamo al prossimo incontro. Grazie. Angela, scusa, Angela, mi senti Sì? Angela? Sì. Mi puoi Anna, dire sì. l'autore Steiner. di questa cosa che hai letto? Lo puoi mettere Sì, anche tu in chat o scusami. comunque ce lo puoi dire chi è, come Sì, sì, possiamo infatti non l'ho ritrovarlo? detto, scusa, sono parole di Steiner, di Rudolf Steiner. La metto in chat, senz'altro. Ah, grazie, sì, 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 sì. grazie. Grazie, buonanotte. Ciao, Grazie. buonanotte. Buonanotte, Buonanotte, grazie. grazie. Ciao. Buonanotte, grazie. Buonanotte. Buonanotte.